Non posso toccare niente, c'è la 104 in generale, io partirò da questo punto e devo arrivare qua in fondo Andremo ovviamente random in questa sadica sfida che ci porterà a impazzire Cominceremo con un asbo bellissima, io non ho il moltiplicatore, ho sta macchina che va ad asini, va a spinta, va a preghiera induista Poi c'è gente che si accoppia ma io posso andare libero tranquillo nella mia strada, tanto al massimo Cosa troverò mai in mezzo alla strada? Niente, barche, troverò dei bidoni, troverò gente trasformata Adesso io c'ho anche una barca, no cos'è? Il coso del blimp, superiamo sta zona signori, tutto è normale, tutto è tranquillo E adesso devo capire perché ci sono più aereiche macchine Io ho lo scivolo che non vi ho detto ma ce l'ho, quindi se oggi vedete il fatto che la macchina gira storta non è colpa mia Ma è colpa delle circostanze che sono un po' anguste Detto questo, prossima vettura, questo non lo uso, è un gerberus enorme che non può andare avanti perché si è incastrato con i teschietti Mi ha regalato questa in ponte Fenix che io sicuramente non Prossima vettura perché chiaramente un po' di riscaldamento ci stanno Non facciamo cose, lei si ferma, bravissimo che si ferma Non sono esploso Io non voglio passare per quello che è impazzito però Alkaido in mezzo alla strada, tutto bello Barca in mezzo alla strada Tutto bello Tizio rimbalza fuori dalla strada, mi salta adesso Tutto normale, io prendo contro uno che mi viene lui addosso palesemente, sono lo stronti Trattore, chi mi impedirà di portare a termine questa sfida? Nessuno, perché questo trattore sarà sicuramente la rivelazione di ciò che stavamo aspettando Perché un veicolo lento può anticipatamente anticipare la morte Non sono cose da prendere sotto gamba Tra l'altro c'ho anche le guardie davanti Salve lei cosa vuole fare con lo scarab? Il bello è che loro, come... Cerchiamo di considerare il lato positivo Io attualmente ho il traffico per 5 e come vedete io qua manco fossi girare in Zambia Cioè si vedono le stesse macchine Quindi, da Dio Ho un trattore che va lento Ora su... No! Fortuna che ho gli pneumatici che sono gommosi e non li conta come danno Perché delle volte sento delle esplosioni che sembra stia esplodendo del pluriball Succedono delle cose, dei magheggi che io non conosco e i quali sono all'oscuro Comunque questa è una gitarella col trattore che si sta rivelando molto proficua Perché qua c'è la bandiera che mi dice che devo andare su a sinistra e poi devo andare direttamente a destra No, mi sta piacendo È un allo centos come ho sempre desiderato Senza gente per strada rincoglionita Con un trattore chiaramente che rende il tutto molto più intenso Tutto calcolato Mi hanno ripromesso di non urlare perché vorrei tenere la voce Magari vi faccio questo video dove urlo e dei prossimi che sembro Maurizio Costanzo Non mi va Il punto qual è che io mi comincio a innervosire un pochetto Ascoltate la meravigliosa retro di questa vettura È una RSX, cos'è? È un RS... Parliamo sempre comunque di un copioso rodaggio Nulla di così preoccupante perché ora c'è la macchina delle guardie Io ho avuto la davanti che me l'ha gufata Ma no, signori, perché oggi noi con questa vinceremo Tra l'altro io non l'ho mai notata con questi colori E vi devo dire, signori, neanche mi dispiace Dovrebbero farla sta cosa No, raga, vi giuro, è come guidare un somaro coi pattini Acceleri un po', freni, questa ti dice Furgone di tacco E c'è nonno Svaldo che in realtà è nonna Osvalda Ma che è il polizia dei che c'ha solamente degli sbirri in giro Raga, dove sta andando? Se io metto dietro il timone della barca Gira meglio Devo ricordarmi qual è quella vettura che veramente si guida da Dio Che non mi ricordo, ma io con la fortuna che ho avrò di fila 20 morgon Vedete che sparano la gente fuori dalle... Perché c'era un clown e un medico assieme dentro una barca? Sono messaggi subliminali, signori, questi Non che avessi dei dubbi riguardante i problemi dei medici, però No, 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 no Adesso potrebbe essere tranquillamente Uno scena... No, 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 no No! Dio santo, c'è anche Satana dentro quel coso Signori, ancora tutto perfetto, tutto meraviglioso C'è uno che si è incastrato dentro la piscina di quell'uomo Perché c'è Matrix, c'è Neo Non dobbiamo farci prendere dall'ansia Dobbiamo andare come andrebbe mia nonna Con calma Non è lunghissimo il tragitto Cioè io ve lo dico, quest'oggi si potrebbe vincere anche in modo easy Vi dirò, anzi, con questa Raiden mi sento già la vittoria in pugno Sempre che non vada via con il sedere, chiaramente Ma mi sento, come dire, i pugni nelle mani Come diceva quel noto pugile Non mi toccare tu No Carro da morto Per le berline Con delle movenze, vi giuro, veramente disgustose Fermo lì tu Non ti... Bra... Mamma mia quanto sei bravo Lei non mi viene addosso, vero? Perché se lei si mette a girare Eccolo lì il mio uomo Benissimo Adesso, questo cosa vuole fare? Salve È tipo il gran premio dei carri da morto Della vettura data a noi dagli dèi Per portare a termine questa È successo il miracolo di San Gennaro Quell'uomo ci ha salvato Quelle cose vanno come vanno di solito Però Tranquillo Tu sei mezza razza e ti investi un cane Va bene il cane Però lo squalo anche no Andiamo a farci un giro con questo Radloader Quanta voglia di dimostrare a tutti quanti Che è la vettura, l'unica vettura capace Di regalare un sorriso, una gioia Però quando ci si mette anche X-Files È finita in modo drammatico ma Come dico sempre Non c'è limite al peggio Però se ci fate caso Il tizio che esce storto qua dal muretto Non ce l'ho Il Balordo qua con il caro da morto Che gira come Verstappen sotto metadone Non ce l'ho È un dramma nel dramma Ma noi signori supereremo ogni Non è vero, finirà malissimo Di esplodere con questa Tu ci sferi fino all'ultimo Sapete qual è l'unica fortuna di questo aborto Che va troppo piano Eh raga non va più avanti Mi sa che dobbiamo lasciar perdere l'Emperor Un po' signori godo Questa macchina ha un'aderenza che è fantastica Qua c'è un Kraken Meraviglioso Qua grandissimo sorpasso pericoloso Ai danni di quest'uomo Che sicuramente L'ero già visto dentro sto Kraken Uela Salve Anche io a 60 anni voglio indossare un pigiama di flanelle E andare in giro con un sommergibile per strada Noi qua la vinciamo nel modo più easy Porco d'inci Nel modo più easy possibile L'importante è andare piano Ecco l'unica cosa bella dell'Emperor è che Non avendo un moltiplicatore Accelera veramente pochissimo Quindi avevi un controllo su di lei Pazzesco So già che lei mangerà il panettone alla fine dell'anno So già che lei mi regalerà veramente un trionfo Senza Paragoni precedenti Quello che ti pare ma non Ciao tizio che si butta in mezzo alla strada Nostradamus ha predetto la mia vittoria Anche quest'uomo E per cui lo sei mangiato per non darmi fastidio durante questa run Ho da fare ancora la via Crucis Qua devo volteare là sopra Cosa fa questo qua? Lo superiamo tanto qua Non puoi andare verso sinistra Qua non mi tagli la strada vero? Non mi tagli la strada Mamma mia l'ingresso No ragazzi Sta macchina è un portento Non slitta più di tanto Lo sterzo verso sinistra Sembra l'abbia inventato un monco Però per quello che riguarda il freno Sebbene abbia lo scivolo È molto buono Lì c'è lo Ziosi Che prende un attimo le misure Non ci preoccupiamo Non è in questo momento Lo spettacolo piurotecnico di fine fiera Comunque devo dire che ci sta Detto questo Deve arrivare nella zona del lago E qua veramente casca l'asino Lei aspetta me Vada via Te non toccare nessuno Bravo No Fermo lì Perfetto Bravi Che vittoria in tasca Quanto la vincere Ok Va bene Non l'ho detto In realtà stavo scherzando Quella è indistruttibile Tu adesso la prendi larga Perché se la prendi larga La gente esplode in curva Ma tu non hai problemi E qui Preparate il vino più buono Che avete in casa Se non avete del vino Va bene anche l'aceto Quello che avete anche Il succo di frutta Il cartone del latte Tutto Non adesso che c'è della gente dietro Che non sa frenare E ancora avanti Però vi posso assicurare Che già arrivare qua È veramente un portente Se me la chiudo subito Veramente il re di queste challenge Il re della sfida Delle sfide su GTA Il re del Io ho preparato il re del teatro Ma considerando che non ho beccato La vettura nel circo Non ci vado Non faccio il pagliaccio Quindi tutto è perfetto Prendi la larga Vai da sta parte Manca poco Il punto sapete Quello è che io non mi ricordo Qual è la fine Quindi adesso devo seguire Le bandiere per forza Qui ci sono dei Ma dov'è che non ci sono Problemi in autostrada Non preoccupiamoci Manteniamo la calma Perché tu con la calma Vai dove vuoi Senza la calma Fai incidenti con trattori Pieni di neve E dove devo arrivare Orco di incischifoso De Falco Affogati Ho vinto Deve arrivare qua dentro Se mi arrivava addosso Sta roba Santo Dio Avevo perso Oggi siamo come junior Oggi siamo fortissimi Considerando che non ne abbiamo Mai abbastanza C'è la conferma Di questa vettura Partiremo da qua Con un solo tentativo E cercheremo di arrivare Verso La zona dove siamo partiti Cioè questo punto preciso qua Mi sposto perché qua Potrebbe arrivare il Lando Un tentativo Uno solo signori Però consideriamo che Siamo vicini a un incrocio Ma oggi raga Io c'ho una potenza Nelle mani Paragonabile al maestro Manten Quando c'ha i suoi giornalicci Nel senso Veramente molto molto possente Che potrebbe anche essere Frentesa la cosa che ho detto E spero ovviamente Che non sia così Detto ciò Io non vedo perché Dovrei preoccuparmi Dinanzi a uno spettacolo Così come dire Rilassante no Macchine che vanno avanti Macchine che vanno indietro Cani che guidano Dei fulgoni Con braccio e elevatore Macchine da guerra Che girano per strada Come se nulla fosse La porteremo senza ombra di dubbio A caso Ci fermiamo così Vai vai C'è gente che si sta martellando Con dei vetri Mi piacciono queste vostre iniziative Complimenti Continuate La migliore auto del mondo Io non mi ricordo Se ho vinto la challenge Con la cypher Ma me la devo ricordare Oddio zona preoccupante Pericolosa Ma oggi ne abbiamo Veramente tantissimi Mamma mia che brutto sterzo Che c'hai cara la mia cypher Propongo nuovamente Quel timone Che dicevo all'inizio Ah se uno esplode qua sotto Ovviamente Visto che la fisica di GTA È fatta bene Esplodo anch'io Grande azzardo Che ci fa guadagnare secondi Minuti Preziosissime Ci avvicinano alla vittoria Che io devo completare Al contrario Piano Così bravissimo Ziosi No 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 Non cominciamo a fare i pazzi Qua lo ziosi Che mi piace sempre pochissimo Specie quando saltano fuori Questi buffoni Questi pagliacci da circo Signore io non passo qua Bravissimo Bravo Generami spazio Ottimo signori Possiamo andare avanti Perché questi fanno l'ingorgo Si crea quello spazio Che se tu passi Lui esplode E tu te ne vai all'altro mondo Ma noi no Noi signori abbiamo sviluppato L'intelligenza che i nostri antenati Non avevano Di conseguenza Oggi signori si vince Che è sto rumore Bruttissimo Fortissimo Di aereo Che sento alla mia sinistra Dov'è Ah si sta accoppiando Quella calda del guardia caccia lì Non sono cose di nostra competenza Allora siamo dinnanzi La calda del signor Clinton Signori siamo quasi a metà Direi Anzi Siamo a metà Ma prendiamocela sempre Molto con calma No io non ci voglio credere C'ho una balena che guida Potrei morire Ci proviamo Non scoppiare te La balena è tipo Andata sotto Non so cosa abbia fatto Ma siamo troppo forti oggi La discesa è disgustosa La discesa è disgustosa No vabbè raga Ma si scoppiano sempre gli aerei In mezzo alla strada Devo provare a passare sotto quello Ma se ci provo Signori provo una pazzia Provo una pazzia Perché la macchina è bassa La pazzia La pazzia Ok Sta per esplodere quel coso Però devi scoppiare amico Non ho tutto il giorno io Oddio arriva con l'Ipatrio No raga Quelli con gli SUV Non sanno guidare su GTA Guarda non lo sapevo Non sanno guidare quelli in SUV Lì era dove volevo entrare io Vorrei anche andare indietro Ma vi ricordo che ce l'ho scivola E non posso andarci Un secondo Questo è tipo il mio occhio dell'acqua E devo vedere un attimo le proporzioni No è impossibile passare qua Questa non scoppi mai Esploso No Miracolo No via Giri piano di nuovo È passato quel No No Non è il tuo turno Devo passare io Non ti muovere Devo essere veloce No ma qua raga esplodo Non ci posso passare di qui Signori mi sono bruciate le ruote Ma questo non vuol dire Che prenderà fuoco la macchina Ok è più difficile adesso Ma non è impossibile Diciamo che si complica di molto la situazione Ma ci possiamo ancora riuscire Il mio problema subentra quando devo frenare No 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 Non è esploso Oh se vinco con le ruote monche Sì No Che brutto sterzo Che c'hai caro alla mia macchina Oddio cos'è sei infilato lì Cos'è successo No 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 Garibaldi via Qua non siamo a fare una pagliacciata Tu con l'aero stai fermo e non scoppiare Vai che manca poco Vai che manca poco Io vi conosco Voi cominciate a fare il test a coda a caso Per venirmi addosso Può diventare veramente una delle vittorie più belle di sé No Oddio l'incrocio no Gli incroci pieni di gente no Non li sopporto Non vi garantisco grandi cose Perché ho le ruote rotte Mamma mia Ora l'ingresso Ha dato il via al tutto Probabilmente sancirà anche una gustosa E incredibile doppia vittoria E si vince Anche questa sfida Questa macchina è un portento Con le ruote monche Se la porta a caso ugualmente Quest'oggi non siamo dei pagliacci Grazie a tutti Grazie a tutti